God save the prom queen, only 18 turned her tears to diamonds in her crown God save the prom queen Tutti noi abbiamo un sistema nervoso, no? Io ho un sistema nervoso, nervoso Il mio problema è che ho l'ansia di avere l'ansia, tutto il mio sistema è nervoso Cioè, hai capito? Cioè, il fatto di avere l'ansia mi mette ansia, la mia ansia ha l'ansia Più cerco di non pensare a una cosa che mi mette ansia, più penso a quella cosa Buon viaggio, che sia un'andata o un ritorno, che sia una vita o solo un giorno, che sia per sempre un secondo L'incanto sarà godersi un po' la strada, amore mio comunque vada, fai le valigie e chiudi le luci di casa Io non lavo un piatto perché non sono una lavastoviglie, non ridere perché ci sono anche per te, ok? Ok, sono molto arrabbiato oggi, ancora una volta con questi piatti, lavateveli voi Quando io ti venderò una lavastoviglie e sarò pronto Mi presti una penna? Dici questa? Qual è una matita? Si vabbè, non fa niente Perché dovrei prestartela, ti ricordi in quarta elementare? Quando ti ho chiesto una penna e tu non me l'hai prestata? No, in realtà non mi ricordo E vabbè, io sì però Tutto quello che mi serve Qua tutti puntano il dito Perché fumo, perché bevo, perché spendo sto cash E anche chi ti sorrideva adesso non è tuo friend Perché vuole ciò che hai, tenerlo tutto per sé E anche chi ti sorrideva adesso non è tuo friend